Questa è un carrettiere che vuole dire alla festa. Questa è cantata. Scusate, se non canto tanto buono, ma io faccio del mio meglio. Ma io la voce un po' rauca e sogno un po' che ha rispettato. Sta facendo chieste che è penoso a star lì. Questa è un carrettiere che vuole dire alla festa. E appena che arriviamo, un messo da gran allegria, una preghiera ricettiamo alla Vergine Maria. O Maria, quanto si bella, quanto grazia fatta e fai, fanni una solamente di scanzare in queste guai. Vi liberi grazie sino alla Marina. Che grande festa, che gran precessione. io l'apine sciavite una regina. Beato è sì già fosse in me, moglie. E se avisse la fortuna a domandarci la mano, apagisse la pagina di questo canto siciliano. Puri stieri che venite, Palleri in nostra città, Amici ci contate le bellezze che cercano. e all'amici ci contate le bellezze che cercano.